Ok, Elena Venturi. Salve. Abbiamo il nostro rower settato, il nostro manubrio. Pronta? Ma va bene. Dammi tutto il Quanto tempo. rovescio? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, via. Ok, prendi un pochino più catena. Inizia a rallentare. Andiamo, resisti, Ele. Dai Ele, ci siamo. Tutti gli sforzi. Tieni, Ele, tieni, tieni, Vai, tieni. vai, vai, non mollare, dai che poi non lo fai più. Non sotto i 1000, andiamo. Ok, stop. Vai, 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 vai. Dai Ele, vai, prendilo subito, ce l'hai, non ci Deadlift. pensare. Deadlift. Vai Vai. ora. 1, Uno. 2, Velocizza. 3, 4, 5, 6, Velocizza la discesa. 7, 8, dai, non ci pensare, vai, vai, vai. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, cambio le, 16, 17, Ele, addensa, veloce. 18, Non ti muovere troppo. 19, 20, Più veloce. Andiamo. 21, Ok. 22, 23, dai che recupero gli snatch, 24, 25, 26, 27, dai, 28, 29, 30, vai giù stesso braccio, snatch, 1, Bene. 2, buona Ele, 3, grandissima, 4, 5, 6, 7, 8, 3,40. 9, dai Ele, 10, 11, 12, 13, 3,50. 14, 15, dai Ele, 16, 17, dai Ele che ce la fai, 18, 4 minuti. 19, dai che sei sotto i 4,15, 20, vai in thruster, 1, Buono. 2, 3, Scendi bene. 4, vai veloce, 5, 6, 7, 8, 9, dai l'ultimo, Non dropparlo. 10. Ok. 4,24.